Mi sono smarrito nei tuoi occhi, che mi fissano come buchi neri, da cui non traspare nemmeno un bagliore. La pupilla guarda ma non vede, l'iride a contorni di ghiaccio, a disegnare uno sguardo di fragile indifferenza. Ho cercato la tenerezza delle tue labbra, le ho trovate serrate, come ad inasprire la loro morbida pienezza, imprigionando in gola ogni possibile dolcezza. Eppure una chiave ci deve essere adatta ai tuoi chiavi stelle. La troverò e scalderò il tuo sguardo ibernato, riaccenderò le stelle morenti all'ombra delle tue ciglia e ridesterò il gioioso sorriso dal letargo a cui l'hai condannato.